Ok, la voglia di sì? Non conosco Poi, gli rifammo le unghie qui Gli rifammo le labi, dai Quindi, la voglia di aver fatto Chiava, l'arrivo, l'arrivo, l'arrivo Chiava, gli rifiuti Poi, l'arrivo, l'arrivo Ello Poi, l'arrivo, la chiamare L'arrivo, la chiamare Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.